...singolare sicuramente anche questa sua scelta, ecco. L'esultanza di Vucinic. Croce e delizia, dai. Croce e delizia, croce e delizia. Ultra talentuosi sono così. L'abbiamo detto, l'abbiamo detto. Tutti i giocatori... ...corsa di Mirko Vucinic. Vucinic! Un gol lì importantissimo per la Juve. E avvicina ancora di più il bianconero allo scudetto. Vucinic. Ancora Vucinic. Prova a calciare! La doppietta di Mirko Vucinic. Singolare sicuramente anche questa sua scelta, ecco. L'esultanza di Vucinic. Croce e delizia, dai. Croce e delizia, croce e delizia. Ultra talentuosi sono così. L'abbiamo detto, l'abbiamo detto. Tutti i giocatori... ...tutti i giocatori...